Il vetro del parabrezza sbriciolato, la sagoma del masso impressa nella carrozzeria dell'auto, il pezzo di cemento armato si è staccato durante i lavori di demolizione della gradinata dello stadio Appiani oggi intorno alle 14:30. Proprio in quel momento un'auto con madre e figlia a bordo stava passando. Le due donne ferite dalle schegge si sono messe in salvo e hanno chiamato i soccorsi. La ragazza, quindicenne, era appena uscita da scuola e insieme alla madre stava andando ad una visita. Per loro tanto spavento, come racconta il papà. Sono andato a prenderle all'ospedale, che sono uscite dal pronto soccorso, mi sembrava che stavano bene entrambi, quindi sono contento. Poi vediamo stasera, quando va a letto un po' il trauma dopo, però mi sembra che a guardarle non hanno nulla. Tanto spavento. Tanto spavento, sì, a mia figliola, come dicevo al signore qua, non si ricorda nulla di quello che è successo. Bisogna accendere un cero al Signore perché davvero qualcuno ci guarda. Il volo del masso è stato attutito dal tettuccio dell'auto e poi è finito sul parabrezza. Una questione di pochi centimetri, la caduta di quel pezzo di cemento avrebbe potuto avere conseguenze peggiori. Sul posto anche la polizia locale, che ha chiuso al traffico via Marghera, e i tecnici dello Spisal per i rilievi. Secondo una prima ricostruzione, durante l'abbattimento un grosso lastrone di cemento è iniziato ad ondolare, provocando un effetto fionda. Una parte si è staccata ed è finita sull'auto in corsa. I lavori di demolizione si sono subito interrotti. L'assessore Diego Bonavina è arrivato alla Piani. Via Marghera doveva essere chiusa quando arrivavamo al bordo, non eravamo arrivati. Questa è una valutazione dell'impresa, faremo tutti gli accertamenti necessari per capire, insomma, ecco, questo sicuramente, perché, ripeto, stiamo qui a parlare in grande tranquillità, per fortuna, perché non è successo niente, perché insomma, poteva succedere qualcosa, quindi dobbiamo valutare le sicurezze. Il cantiere non verrà chiuso, domani mattina i lavori riprenderanno mentre via Marghera verrà chiusa.